occhi ombra delle mani alle pupille estrema difesa palmi dorso ombra da strato a strato per vento per vento forse per un tempo figura e vertici e linee non più e vertici e linee non più se quando definizione ben definita ben definita acqua si oppone l'argento all'oro il respiro alla saliva con rigido cerchio sdoppia moti di carne di ombra smembra moti minerali con piedi dal fiato corto con occhi dallo stomaco vuoto galleggia come fiore galleggia come fiore non si desta non ridesta l'esistenza anfibia ne sonno ne veglia e sonno e veglia eyes shadow of hands at the pupils extreme defense palms back shadow from layer to layer for wind for wind maybe for a time figure and vertices and lines no longer and vertices and lines no longer if when definition well defined well defined water silver opposes gold breath opposes saliva with the rigid circle it divides motions of flesh and of shadow dismembers mineral motions with feet of short breath with eyes of empty stomach it floats like a flower it floats like a flower doesn't wake up yet doesn't wake up yet it does not wake up again the amphibious existence neither sleep nor awake and sleep and awake you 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 Grazie a tutti